Hemingway mi ha raccontato che là dove era c'era una mitragliatrice che sparava da tutte le parti. Hanno colpito una volta un aereo che è caduto nel Grande di Venezia. La guerra vista con gli occhi di chi l'ha vissuta, ma in questo caso anche con le voci di chi l'ha subita. Un lungo lavoro di raccolta di testimoni operata dal regista Alessandro Bettero. Voci e volti che compongono il film I bambini della Grande Guerra. È una guerra raccontata da un punto di vista assolutamente originale, la prima guerra mondiale raccontata dal vissuto di chi c'era, cioè i bambini di allora, i figli dei soldati e coloro che non solo l'hanno vissuta ma poi hanno patito le conseguenze di questa guerra. Il dopoguerra che è stato spesso molto difficile perché c'era la crisi, bisognava trovare una soluzione per vivere, qualcuno è andato all'estero e quindi si sono portati dietro un'esperienza che ha segnato definitivamente la loro vita. E per una sera la proiezione ha avuto un contesto davvero speciale. Casa Maragni, istituto per anziani del Trevigiano, che ospita alcuni dei protagonisti, emozionati nel rivedersi sullo schermo. È una guerra raccontata da un punto di vista assolutamente originale, la prima guerra mondiale raccontata dal vissuto di chi c'era, cioè i bambini di allora, i figli dei soldati e coloro che non solo l'hanno vissuta ma poi hanno patito le conseguenze di questa guerra. Il dopoguerra che è stato spesso molto difficile perché c'era la crisi, bisognava trovare una soluzione per vivere, qualcuno è andato all'estero e quindi si sono portati dietro un'esperienza che ha segnato definitivamente la loro vita. Le emozioni vive sono quelle delle notizie arrivate dal fronte. Il padre che combatte non si sa se tornerà, in molti casi non sono tornati i padri, non sono tornati nemmeno gli zii e questo senso di vita sospesa che all'improvviso si apre o tragicamente o con il ritorno di chi si è amato. Uno zio mio, marito di una sorella di mia mamma, è morto negli ultimi mesi della fine della guerra, del 18, di Spagnola. La guerra, soprattutto per un bambino, è un'esperienza drammatica, ovviamente più che per un adulto. Però in questo contesto hanno saputo trovare delle risorse all'interno di loro stessi che hanno consentito a loro di sopravvivere, ma soprattutto di fare tesoro di un'esperienza drammatica e di in qualche modo fortificarsi. Una bella mattina però ci siamo alzati e lo Zeppelin non c'era più, era già partito.